19 diocesi, di cui 3 arcidiocesi, 10 cattedrali, 11 santuari nazionali, 17 parrocchie, 3 monasteri di clausura, 2 seminari, 3 scuole superiori e migliaia di fedeli. Sono questi i numeri del pellegrinaggio della reliquia del giovane santo millennial nelle Filippine, che si è conclusa proprio in questi giorni. L'arrivo di questo dono prezioso, così viene definito nella nota della Chiesa filippina, ha già toccato 17 nazioni, con altre 4 in preparazione, e per l'occasione è stata affidata al gruppo Friends of Blessed Carlo Acutis Philippines e accompagnata da Monsignor Anthony Figueiredo, responsabile delle relazioni internazionali della diocesi. Viva! Viva! Viva San Carlo! Viva! Viva! Viva San Francisco! Sentiamo il messaggio di ringraziamento inviato dal cardinale di Manila al vescovo sorrentino a chiusura della missione nella regione di Luzon. I would like to thank His Grace, Archbishop Sorrentino, and the entire Archdiocese of Assisi for giving us the privilege in the Philippines, especially in the Archdiocese of Manila, to host the relic of Saint R. Carlo Acutis. May his coming bring more graces, especially for our nation and also for the entire church.